All'inizio non c'era che l'indistinta congegna del caos. E per volere di un Dio o della natura in sé per sé, si distingueva in quattro elementi principali: terra, fuoco, aria, acqua. Poi, come le stelle brulicano il cielo, così gli animali incominciarono a popolare la terra. Ultimo e più nobile di tutti, l'uomo. Le epoche che scandiscono la storia della Terra. Dalla laboriosa età dell'oro all'età dell'argento, alla dura età del bronzo, all'ingorda e scelerata età del ferro, la nostra. Allora Giove indice una terribile alluvione per tutti.
tutto l'arco del cielo. Straripano i fiumi. Delfini rimbalzano contro le querce. Uccelli annegano stremati contro il mondo di un oceano senza sponde. Uccelli annegano stremati, straripano i fiumi. Uccelli annegano, stremati. Sorella mia, moglie mia, tu, sola donna superstite, cui da sempre mi lega l'aver due fratelli per padri e il letto comune, e ancora i pericoli corsi insieme, tu guarda, da oriente a occidente, di tutta la popolazione del mondo, siamo rimasti noi due. Il resto se l'è preso il mare. Ah, potessi ripopolare il mondo seguendo l'esempio di mio padre, rianimare il fango con le mie mani. Ormai di mortali non siamo rimasti che noi, due soli esemplari del genere umano. Diceva e piangevano. Allora decidano di invocare i celesti e di interpellare per chiedergli aiuto l'oracolo. Se le preghiere dei giusti riescono a far breccia nel cuore dei numi e a stemperarne la collera, di temi. Come facciamo a risarcire la perdita della nostra specie? Soccorri, dolcissima, il mondo sommerso. La dea toccata emette l'oracolo. Uscite dal tempio, velatevi il capo, slacciate la cintura alle vesti, le ossa della gran madre, gettatevi dietro le spalle. Lo stupore li ammutolisce, è la voce di Pirra che rompe il silenzio. Non vuole obbedire agli ordini della dea, le chiede perdono timidamente, ma teme di offendere l'ombra di sua madre, sparpagliandone le ossa. O sono uno stupido, o l'oracolo è giusto e santo, e non ci inducino propri. La gran madre è la terra, del suo corpo immagino le ossa siano i sassi, e noi non dobbiamo che buttarceli dietro le spalle. Vanno, si coprono il capo, si slacciano le vesti,
e secondo il responso, ogni passo che fanno si tirano dietro una pietra. I sazi, se non l'attestassero gli antichi, impossibile crederci, cominciano a perdere il loro rigore, la loro durezza, e morbidi ad assumere un'altra forma. E in breve tempo, per volontà dei celesti, le pietre scagliate dalla mano dei maschi divennero maschi, e i lanci di donna provvidero a ripristinare le donne. Per questo siamo una razza dura e rotta al dolore, e testimoniamo vivendo di che origine siamo. Ma dal fango spunta il terribile pitone che Febo sommerge di frecce. Quando dunque la terra melmosa, per il diluvio recente, riarroventata dai raggi che ne spiovono dall'alto, genera innumerevoli specie, in parte, che sa, riproduce vecchi disegni, ma in parte inventa creature mai viste. Noi che moleste, ma pure te che ne ho, come stare di dove, serpente inaudito, terrore del popolo appena arrivato, su tanto spazio di monte, spada dei Giovi! L'arciere divino, che fino ad allora di armi del genere non si era servito, se non contro danni e caprioli che scappano, lo sommerse di frecce, fino a scuotere la pareta e a sversarne il veleno da mille ferite nere, uccidendolo! Amore di Febo fu Dafne di Peneo, passione dovuta non all'innocenza del caso, ma al cupo astio di amore. Il dio di Delo, superbo per la recente vittoria sul serpe, lo vede che tende il nervo per flettere l'arco. Che ci fai, signorina, con quelle armi da grande? Pesano troppo, gli dice. Quella è roba per me. Che so se stare contro infallibili a belle nemici. E ho appena trivellato di colpi il bidone, gonfio di veleno, che con il suo peso schiacciava ettari e ettari. Contentati di attizzare con tuo fianco nero gli amori che hai per me. Ma non mi sforzi con le mie glorie! E il figlio di Venere, Febo,
Il tuo arco trafigga pure tutto e tutti. Il mio trafiggerà te. Perché di quanto i viventi valgo meno di un dio, di tanto tu vali meno di me. Detto, strappa l'aria col battito delle sue penne, finché si posa all'ombra sulla cima del monte Parnaso e dalla sua faretra estrae due frecce di effetto opposto. E l'una scaccia l'amore, l'altra lo suscita. Quella che suscita amore è d'oro, aguzza e sfolgora in punta. L'altra è smussata e dentro l'asta è di piombo. Con questa trafigge la ninfa, figlia di Peleo. Con quella trapassa le ossa di Apollo, fino a intaccarne il midollo. Lui si innamora di colpo, lei scappa alla sola parola amore. Dei boschi, emulando la cassa sorella di Febo, si gode le spoglie delle belve che ha catturato. Un nastro le raccoglie il lungo arruffio dei capelli. La desiderano tutti, ma lei, refrattaria all'uomo, ostile a chi la desidera, si va a cacciare nel fitto dei boschi e non vuole saperne proprio di nozze, di amore e di abbracci. Il padre, non fate dirle. Figlia mia, tu mi devi un genero. E dirle. Un nipotino, mi aspetto da te, figlia mia. Lasciami profittare di un'eterna, padre adorato, verginità,
Non ha fatto così il papà di Diana. Lui c'è. Ma il tuo fascino stesso è impedirmi di fare come vuoi. Ai tuoi desideri osta la tua bellezza. Febo ama! Vista la pena! Smania accoppiarsi con Daphne! La smania si fa illusione! La preveggenza! Una trappola! Come una volta il mietuto si brucia delle stoppie leggere, come dal fuoco una siepe quando per distrazione un viandante le accosta una torcia o se la dimentica all'anima. Così si incendia il Dio, così gli crepita il cuore e di speranza diventa un amore senza speranza, contempla i capelli che le si scapiglia sul collo e riflette. Pensa a te se questa si pettina pure. E guarda gli occhi che brillano come stelle e quella bocca di baci. Ma non gli basta guardarla. Stravede per quelle dita, per quei polsi, per quelle mani, per quelle braccia nude più che a metà. E si figura stupendo. Tutto ciò che non vede. Lei fugge! Più rapida della prezza, le parole così non la frenano. Pippa, prego, fermati, non ti braccia un nemico, fermati, Pippa. L'agnella fugge il lupo, la serpa il leone, le colombe con trepido voce si sottraggono all'aquila, sì, ognuno fugge il nemico. Io, poverino, ti seguo per amore, perché tu non cade in avanti e ti graffino i nodi, quelle gambe innocenti e che a farti del male sia proprio io. Rallentami subito la corsa, rallenterò anch'io, così almeno saprai che è quello che mi piace tanto, non un montanaro, non sono nemmeno un pastore, tu abbia pecore le vostre! Tu non immagini, pazza che sei, non immagini neppure che fuggi e per questo lo fai. Io sono il signore di Deo, Giove il mio padre, sono io che prelegge il futuro, il passato e il presente. Sono sempre io e chi è corda al centro del canto. Infallibili le mie frecce, ma più infallibile ancora quell'una che mi accentrava a morte il deserto del cuore. La medicina è invenzione mia, tutto il mondo mi chiama il guaritore e conosco le varie virtù delle erbe. Povero me, che l'amore non si cura con l'erba e le arti che curano tutti non curano il loro dottore. Ben altro avrebbe da dirle, ma lei continua a scappare spaventata, lasciandolo lì con la frase lasciata a metà. È bellissima da vedere la venuta nei venti che le soffiano dentro la veste, e i capelli bellissimi il vento li scompiglia. Più fugge più è bella. Il giovane Dio non ha più la pazienza di sprecare fiato a sedurlo. E sovillato da amore in persona,
le pesta le impronte, raddoppiando il ritmo di corsa. L'inseguitore, però, che vola sulle ali d'amore, è più rapido, non tira il fiato, ha preso alle spalle la fuggitiva, le ansima sui capelli, sparsi sul collo. Ecco, e pallida, pallida, stremata dalla fatica di correre tanto. Terra, dice, apriti, terra, e cambiami questa figura che tante molestie mi costa. Invoca le onde del Peneo, stremata dalla fatica. Aiutami, dice, se i fiumi hanno qualche potere, papà. E cambiami questa figura, piaccio troppo per colpa sua! Non ha ancora finito la supplica, che un torpore le attarda le membra. I capelli mutano in foglie, le braccia in rami, i piedi velocissimi un attimo prima, si piantano in pigre radici. Il viso è il ciuffo di un albero. Non le resta che un vago splendore.